Musica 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 Apre sul lato opposto il tiro di Callan Era una buona conclusione, un buon tiro Ma la mira non c'era E quindi Casale torna in attacco Musica Musica Dal palleggio Lo ha punito e battezzato Trovando il primo lampo della sua partita Dal tiro Sanders E realizza tenendo Quindi Viva la Sigma Sul meno 5 Ma in penetrazione Alza la parabola e sbaglia L'ho un po' sfidato a questa penetrazione Giuri che poi spinge il contropiede Per l'arrivo in corsa di Sanders Una serie di eleganti palleggi dietro la schiena Selve Green Pieric Non va Il balzo di Callan Può partire la Sigma Che ha la seconda possibilità consecutiva per tornare in attacco Melvin Sanders La tripla Ware Per Green Selve in angolo Malaventura Malaventura che fa saltare Bell Prende il tiro Unisce il giocatore americano Green Per Martinoni Che ha lo spazio E la confitta E il lanciato alla difesa di Barcellona Per raddoppiere su Green Completamente libero Martinoni Che sta giocando Un blocco Ma per il dietro è Giuri Che carattere Che grinta Anche Marco Giuri Tornato in campo Duckevicius Per Martinoni Cinque fatti Il taglio di Callan Impeccato da Giuri Molto bene Con due minuti e 54 Alla fine della gara Attacco Della Sigma Con Taurean Green Che chiama le posizioni dei compagni Poi va sul blocco di Callan Prende il tiro a tre punti Sbaglia Schiacciata al valo Di Callan Che prende anche il fallo Callan Attacca in penetrazione Perde l'equilibrio E un po' ha forzato Questo suo attacco Contro la Coriace A difesa di Green Dall'altra parte è Wer La finta Poi arma il braccio In angolo di Pieric D'accordo in suo tiro Raccoglie rimasto Lui Che scappa via Con una scheggia Ed è il più tre per la Sigma Un minuto e 28 Alla fine 78-75 Per la squadra Siciliana Quante emozioni Wer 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 Per Pieric L'anticipo di Turi Ancora un'autostrada per la Sigma Due contropiedi di fila per la Sigma Prima Bell Ora Giuri Green 8 secondi per l'attacco di Casale È un attacco quasi fondamentale Green rischia di perdere palla La concorre E va realizzare 80-77 per la Sigma Arian Green va via Apre sul lato posto Bucci Buona circolazione La tripla mancata da Callen Ma aveva avuto pazienza e fluidità L'attacco della Sigma 25 secondi alla fine Qualtino dell'opera E la luce La tripla della parità 21 secondi alla fine 80 pari Che partita E che partitone Ma la vettura Può andare fino alla Sirena La Sigma 80 pari 8 secondi La palla nelle mani di Troy Bell Pericolo numero uno Valfieri contro Il tempo La vita Canestro acrobatico Di Troy Bell A un secondo dalla fine Il lancio lungo di Pieric La palla è intercettata da Callen Ha vinto la Sigma Barcellona Sul filo di lana 82-80 E spugna il campo della capolista Bucci